ma che spettacolo speriamo di non prendere l'acqua oppure non tanta acqua almeno è tanto che non c'era più questo terreno sono quasi contento con mosso si si su in alto e ricorda questa motorossa che era 10 anni che dovevamo giocarlo quel giorno che ci siamo io no no mi ricordo proprio di vai sopra e poi finisci poi torna sotto si ma poco arrivi come adesso all'incrocio qua sotto un po' Grazie a tutti Grazie a tutti Aspetta Sì sì però c'è questo in mezzo Io no Piccoletto Un'arpe nel lo caduto Un'arpeuta O'amia in funzione la contra ma Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Il dettaglio qua Dentro che mi sbilancio Di salto Grazie a tutti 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 Che pianta Grazie a tutti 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 Grazie a tutti